tira brava prima ferma su Fagiano brava Gaga brava nosalo nosalo 4 mesi via via vai via via bene bene lascia che stia lì lascia che stia lì ancora un po' prossimo comando via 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 vai dentro vai dentro vai dentro brava brava Gaga brava bene questo viene lì dietro via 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 via